Partiti! Gradualmente Colorado Springs va in avanti, agisce da front, mentre in seconda posizione in corda c'è Aser con la sella Atomic Love e all'esterno Ray Manfredi. A largo di Ray Manfredi in quarta corsia virtuale c'è Linketto, che da virtuale diventa reale sulla curva. In coda Armus, Marex e Sobieska sono vicini su di una linea. Gli otto cavalli si raggruppano in quattro lunghezze, quattro e mezzo più o meno, con davanti Colorado e poi un terzetto con all'interno Aser, Atomic Love e Ray Manfredi. Questi tre precedono un quartetto, Armus, Marex, Sobieska e lontano dai cavalli all'Argo Linketto. Terreno si fa sempre più faticoso, soprattutto a metà dell'età di fronte, quando Colorado porta spasso Atomic Love e Aser. A largo c'è Ray Manfredi con Linketto, poi Marex che in mezzo a cavalli si impegna poco avendo all'interno Armus e Allego Sobieska. Colorado e Atomic, procedono Aser e Linketto che si affaccia in terza corsia, fa da prefista per Ray Manfredi, Marex e Allego e tutti Sobieska. In corda invece dietro Aser c'è Armus. Sulla curva tutti molto raccolti, Colorado, Atomic Love in terza Linketto, in corda Aser, poi Marex e Armus, a largo Sobieska, cassaggio alla frusta. Questi primi set in coda Ray Manfredi. Quando si entra addirittura Colorado prova la lunga progressione, inseguito da vicino da Aser. Linketto con Colorado che lotta con Atomic prima, poi Aser, poi Linketto, poi Armus. Colorado in corda prova a ripartire, inseguito sempre da Atomic e all'esterno da Aser. Colorado in vantaggio su Atomic ed Aser nel finale. Colorado Springs, il giocato del mattino. Colorado Springs che va a vincere su Atomic Love, Aser 8-6-4. Il probabile arrivo di questa corsa. La fiducia di scuderia, Mario Lino Esposito da un capo all'altro su Colorado Springs. Le incursioni ormai consuete del team di Colorado Springs. Secondo Atomic Love che continua a correre su buoni standard, Aser che torna a correre su standard minimi per il suo standard. 8-6-4 per la quarta moneta, andiamo più avanti. Alla fine Linketto ed Armus. Sull'allungo sono calati gli altri tre, Sobieska, Ray Manfredi e Marex. Quindi vittoria di Colorado Springs. Per il momento è tutto.